SIGLA Guarda che bellino quello piccolo Che bello Mi piacerebbe visitare la Sinatra Perché si sente male? No, se volete ve la spiego No, per carità, la lascia aperte, la lascia aperte Ma io posso spiegare? No, no, no Ma sentite? Cuttolo! Cuttolo, allora! La fidiamo? Cuttolo Ha detto cuttolo? Cuttolo, cuttolo ha detto Eh, solo uno ce n'è di cuttolo Ma ti rendi conto Che ci hanno messo a 200 metri da cuttolo? Andiamo Andiamo, forza Non credete Come ti rendi conto a 30 metri da cuttolo? Grazie a tutti.